Vai via, chiamo la polizia Mi sa che io c'era proprio un giorno de merda, concordi? Ma io voglio farla, vai via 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 Eh, scupeci, scupeci, scupeci Convertiti al cattolicesimo Amai la parola di Dio e non aver paura Seguimi in questo cammino Che fai nella vita? Che faccio il prete, fammi leggere Il prete con quella falsa Ma perché? Che c'era di avere una pace al prete? Dio creò l'uomo e disse Non è ancora abbastanza Dio creò la donna e disse Non siamo ancora alla perfezione Dio creò te e disse C'è una richiesta per te Sono il prete giovane E quindi diciamo che mi stassi lì Favo il maiale, quello potente, capito? C'è presente quale? E quindi ti vorrei chiedere Andiamo da una fratta No, la c'ha bello, sento Aspetta, mi hai fidanzato No, ma sei fidanzato? No, ma io c'ho voglia No, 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 non posso dati niente Ma io c'ho voglia però Ma io voglio farla Vado, vado, vado Poi me la so scordata Come faceva? Vai, vai, vai Ma una domanda c'è Cosa ha chiesto? Cosa ha chiesto a Babbo Natale? E tu invece che cosa hai chiesto a Babbo Natale? No, ragazzi No Ma io voglio farla Ma io voglio farla Ma io voglio farla Purificati Purificati Sono già chiestiani Cattolico Quindi sei già entrato nel Signore? Adorate il Signore con la sua parola Tutti insieme Tutti insieme Signore, pietà Cristo, pietà Che serve allora il Signore? Signore, pietà Passiamo tutti i passi Qui nessuno crede Signore, pietà Vai, vai, vai Chiamo la polizia Chiamo la polizia Te lo giuro Chiamo Io ho capito quello che vuoi fare Vai via Chiamo la polizia Spostiamoci Do you want to marry me? Maybe It's yes Oh yes Marry who? Lei o lei? What's your name? I'm really worried I'm about to get married Storm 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 Your name? Alessandro Tu, Alessandro Vuoi prendere? You, Alessandro Thailand Puoi prendere come tu a sposa Come scusa? Tom Tom For your life and live together every day in your life Yes And you, Tom, Sam You want marry this good guy Maybe you have a big D You want marry you? Yes Yes Vi dichiaro House band and House band and A wife band Ti aiuto io, ti aiuto io Che il Signore ti benedica Senza scarpe ti aiuto io Nel nome del Padre, del Figlio, dello Spirito Santo Senza scarpe? Senza scarpe, sì Senza scarpe, sì Senza scarpe Queste? Vuoi le scarpe mia? Ti dove scarpe? Col cazzo!